Io vengo dalla montagna, da Pioppe di Salvero. Non so chi non sa dove sono, dov'è Pioppe di Salvero, dove passò la guerra che ci ha ammazzato un sacco di persone. Questo non fa fatto comunque. Io vengo da lassù, ero una bambina, avevo 6-7 anni neanche. Mio padre, lassù molti uomini prendevano questi boschi da tagliare che facevano il carbone. Io andavo con mio padre perché questi bastoni erano in alto, allora bisognava buttarli giù un po' in pianura perché veniva fatta questa carbonaia grande, immensa era. E io andavo a fare quel lavoro lì con mio papà. Ero una bambina, più che altro lo facevo per passatempo. Cosa vuoi che buttassi su dei bastoni che non ero neanche capace di alzarlo su? Però andavo con mio padre, era sul Monte di Salvero. Chi lo sa dov'è il Monte di Salvero, dove sono stati ammazzati tutta questa gente al tempo di guerra. E lì mio padre con un mio zio tagliavano il bosco. Dopo questi bastoni che venivano tagliati, venivano buttati giù per un canale. Questo canale lo portava giù in una pianura e lì veniva fatta questo mucchio di legna che io non ti so dire come facevano, guarda, perché era bellissimo vedere farlo. Cominciavano da un piccolo fuoco, poi mettevano giù di più e poi sempre più di più finché non veniva questa carbonaia grande che veniva fuori tutto il carbone. E ci voleva quasi 20 giorni per fare il carbone. Quindi mio padre, e andavo sempre anch'io dietro perché allora la scuola non c'era, andavo a fare compagnia a mio padre. E andavo con loro e mi piaceva vedere questo carbone che nasceva piano piano, un po' di fumo, sembra un pochino di più. Io un bel giorno sono andata giù, sono caduta. Stavo morendo perché non c'era niente lassù da portare, non c'era un elicottero a dire lo portiamo all'ospedale immediatamente. Sono scivolata giù per il burrone e lì mio padre, insomma, ha fatto tutto il possibile per salvarmi perché non respiravo più. E io questa cosa me la ricorderò finché campo perché ho avuto questa avventura tremenda. Che forse qualcuno dirà, ecco perché sei la testa così, perché sei caduta da piccola.